E' fuolo cangello, lo manco? Sì, sì, dopo! Dai, stai! Guarda qui a capare! A me è fotografito qua! Vabbè, più caldo! Allora, fermo! Vai, fermo! Sì, non ne sono! Non ne sono, picciò, non ne sono! Che sorpresamento! Non aveva rispondo di chi è fisse! Vai! Sempre più bravo! Eh, non ne sono capace! Non avevate calcio! Niente, po', con nessuno! E' meno il motore! Non ne sono capace! Non ne sono! Non ne sono capace! Non ne sono capace! Valle! Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti